A mezz'ora da San Gengolf, dietro le colline, vi è un parco antichissimo, solitario e selvaggio, che non è segnato su nessuna carta. Il castello che una volta vi sorgeva in mezzo deve essere caduto già da secoli. Avanzi bianchi di fondamenta, che arrivano solo fino al ginocchio, sporgono, sparsi qua e là, dalle folte erbe selvatiche. Simili a gigantesche radici scolorite di denti di un qualche mostro di età remota. La terra ha sotterrato tutto senza riguardo, e il vento ha disperso tutto: nomi e stemmi, portoni e usci. E il sole ha fissato le torri e i cornicioni, finché lentamente, insensibilmente, si sono sgretolati, per poi svanire come polvere morta. Con la nebbia della valle. Così il sole vorace chiama a sé le cose della terra. Ma il parco conserva da tempo immemorabile un'urna consunta di pietra, sepolta nell'ombra dei cipressi. I cupi rami l'hanno preservata dalla furia dei temporali. Accanto a quell'urna mi gettai un giorno sull'erba. Ascoltavo il suono delle ali delle cornacchie lassù, sulle cime. Vedevo i fiori incupirsi quando le nubi ponevano le loro mani sul sole. E mi parve, allo spegnersi della luce nel cielo, che mille occhi si chiudessero tristemente intorno a me. Rimasi così a lungo, sdraiato, senza quasi muovermi. I cipressi minacciosi. Montavano cupi la guardia presso l'urna, che mi osservava dall'alto col suo volto sgretolato di pietra, come un essere senza anima e senza cuore, grigio e insensibile. I miei pensieri sprofondarono piano piano in un regno arcano pieno di suoni fantastici e di un suave vibrare di corde metalliche. Mi aspettavo di vedere arrivare dei bimbi, leggiadramente vestiti, che stando in punta di piedi, gettassero nell'urna con le loro piccole mani dei sassolini e delle foglie secche. Poi mi spremetti per un pezzo il cervello sul motivo per il quale ci fosse su quell'urna un pesante coperchio simile a un cranio di pietra. E mi fece un effetto bizzarro il pensiero che l'aria e quelle povere cose putrefatte che l'urna poteva custodire Fossero per sempre separate dal pulsare della vita, inutili e misteriose. Quando volli muovermi, sentii che le mie membra si abbandonavano pesantemente al sonno e che le immagini colorate del mondo impallidivano a poco a poco. Sognai che i cipressi erano tornati giovani e che si muovevano appena al leggero venticello. Sull'urna scintillava la luce delle stelle e l'ombra di una nuda croce gigantesca, che sorgeva muta e spettrale dalla terra, si stendeva sul bianco chiarore notturno del prato come l'ingresso di un cupo pozzo. Le ore scorrevano, e a momenti passavano qua e là dei cerchi luminosi sull'erba e sulle capocchie rilucenti del finocchio selvatico, che ardeva magicamente di tinte metalliche. Scintille che la luna, raggiungendo la vetta dei colli, gettava attraverso i tronchi del bosco il parco attendeva qualcosa o qualcuno che doveva giungere e quando dei passi leggeri fecero scricchiolare la sabbia del sentiero avvolto da una profonda oscurità che veniva dal castello e il fruscio di un abito smosse l'aria mi parve che gli alberi stendessero i rami e si chinassero per sussurrare a chi sopraggiungeva delle parole d'avvertimento erano i passi di una giovane madre che dal castello veniva a gettarsi ai piedi della croce, ed ora ne abbracciava disperata il tronco. Ma nell'ombra della croce c'era un uomo che lei non vedeva e di cui non sospettava la presenza. Lui, che all'imbrunire le aveva rapito dalla culla il bimbo addormentato, e ora aspettava qui la sua venuta da ore e ore. Era suo marito, che l'ansia del sospetto e il tormento di sogni incubici Aveva un ricondotto a casa da lontani paesi. Teneva il viso schiacciato contro il legno della croce e spiava trattenendo il fiato le parole che la donna sussurrava nella sua preghiera. Lui che conosceva l'anima della sua sposa e le molle segrete della sua intima natura, sapeva che sarebbe venuta. Sarebbe venuta da quella croce. Lo aveva visto anche in sogno. Lei Doveva venire a cercare lì il suo bambino. Come il ferro è attirato dal magnete, come l'istinto fa ritrovare alla cagna il suo cucciolo perduto, così alla stessa oscura forza misteriosa doveva, fosse pure nel sonno, guidare i passi di una madre. Le foglie e i rami frusciavano per avvertire la donna mentre pregava e la rugiada notturna le cadeva fredda sulle mani. Ma lei... Teneva gli occhi bassi e i suoi sensi erano accecati dall'angoscia e dall'affanno indicibile per la sparizione del suo bambino. Non sentiva dunque che la croce era nuda, spoglia di colui che lei implorava e che aveva detto Va e non peccare più. Ma quello che udiva le sue parole doveva essere un confessore senza misericordia. Lei continuava a pregare. E sempre più chiaramente la sua preghiera si mutava in una confessione. Oh Signore, non guardare alla mia colpa e come tu perdonasti all'adultero. Allora i vecchi rami stormirono forte, come anima in pena, si protesero selvaggiamente verso l'uomo che stava ascoltando dietro la croce ed afferrarono il suo mantello. Poi una raffica di vento infuriò per il parco. Il sossibillo disperse le ultime parole del tradimento. Ma neppure la tempesta può ingannare un orecchio pieno d'odio, e il sospetto lentamente germogliato divenne di colpo certezza. Di nuovo, tutto intorno vi fu un silenzio di morte. La supplice, ai piedi della croce, si era rannicchiata su se stessa e stava immobile, quasi caduta in un sonno profondo. Allora, piano piano. Il coperchio di pietra si sollevò e le mani dell'uomo emersero bianche dall'ombra, mentre caute e silenziose come grandi ragni terribili strisciavano sull'orlo dell'urna. Non un suono si udiva in tutto il parco. Il terrore paralizzante si insinuava attraverso le tenebre. Le linee diventavano indistinte una dopo l'altra, svanivano le spirali di pietra, ed ecco attraverso la boscaglia un tenue raggio di luna colpì un fregio dell'urna creando sul capitello levigato un occhio ardente orribile che spalancato fissò l'uomo in volto con uno sguardo fisso maligno il raccapriccio e il terrore lo misero in fuga per il boschetto e il fruscio del fogliame fece riscuotere la giovane madre che balzò in piedi per lo spavento il rumore affievolendosi si perse in distanza, poi svanì. Ma lei non vi badò. Nelle tenebre, mentre il cuore le si era fermato, ascoltava un suono impercettibile, quasi inafferrabile, che le aveva colpito l'orecchio come se fosse sorto dall'aria. Non era un flebile pianto? Assai vicino a lei? Immobile, ascoltava, mordendosi le labbra. Il suo udito si affinava come quello di un animale e tratteneva il fiato fino a soffocare. Eppure il suo respiro le sembrava lo strepito di una bufera. Il cuore le tremava il sangue le infuriava nelle vene col fragore di mille sorgenti sotterranee. Udiva le larve raspare nella corteccia degli alberi e l'impercettibile muoversi dei fili d'erba. E le voci segrete dei pensieri non formulati che fissano la sorte degli uomini per stringere la loro volontà in ceppi invisibili, e che pure sono più basse e più fievoli del respiro muto delle piante germoglianti, battevano sordamente, stranamente, al suo orecchio. In mezzo a tutto ciò, un pianto, un pianto accorato l'avvolgeva tutta e risuonava sopra e sotto di lei, nell'aria, nella terra. Era il suo bimbo che piangeva. Dove mai? Là, qui, le sue dita si stringevano convulsamente in un'angoscia mortale. Dio glielo avrebbe fatto ritrovare. Doveva essere vicino, vicinissimo a lei. Dio voleva solo metterla alla prova. Certo, doveva essere così. Ora il pianto risuonava più vicino e più forte. Una pazzia agitava le sue ali nere che oscuravano il cielo. Tutto il suo cervello non era altro che un fruscio di nervi doloranti. Un solo momento, un solo momento ancora di pietà. Oh Dio, finché avesse ritrovato il suo bimbo! Disperata si precipitò innanzi, cercando, ma già il rumore del primo passo copriva quel debole suono, le confondeva l'orecchio e riconduceva fatalmente il suo piede al posto di prima. Doveva restare là, senza aiuto, immobile come una pietra, per non perdere ogni traccia. Di nuovo udiva il bimbo, che ora gridava e la luna penetrava attraverso il parco e si riversava dalle cime degli alberi in onde scintillanti. I fragi dell'urna luccicavano come madreperla umida. Le ombre dei cipressi le facevano cenno. Lì, lì, è imprigionato il tuo bimbo. Spezza la pietra, presto, prima che soffochi. La madre non sentiva e non vedeva. Una luce l'aveva ingannata, si precipitò smarrita nella boscaglia, si graffiò sangue sulle spine e distrusse il sottobosco come una bestia infuriata. Le sue grida risuonavano sinistramente per il parco. Delle figure bianche vennero dal castello, la presero per mano e la condussero pietosamente via che singhiozzava. Si la pazzia aveva disteso il suo manto su di lei e morì la stessa notte. Il bimbo era morto soffocato, ma nessuno scoprì il suo piccolo cadavere. L'urna lo custodirà finché non sarà ridotto in polvere. I vecchi alberi, dopo quella notte, sono deperiti e lentamente sono seccati. Solo i cipressi hanno fatto la veglia funebre fino ad oggi. Non hanno mai più detto una sola parola, per l'orrore si sono irrigiditi, rimanendo immobili. Ma hanno maledetto in silenzio la croce di legno finché venne dal nord un uragano che la schiantò sbattendo a terra. Nella sua furia selvaggia la tempesta voleva fracassare l'urna, ma Dio non l'ha permesso. La pietra è sempre giusta e quella pietra là era stata meno dura di un cuore umano. Sento un peso sul petto che mi fa svegliare. Mi guardo in giro. Nello spazio sotto il cielo è inondato di luce rifratta. È una luce ardente e malata. I monti scintillano angosciati uno vicino all'altro, come gli alberi in modo terrificante. Delle bianche creste di spuma corrono isolate sull'acqua, spinte da una forza misteriosa. Il lago là sotto di me è nero come la gola spalancata di un gigantesco cane rabbioso. Un fascio di luce violacea, quale non vidi mai, è sospeso in una immobilità spaventosa, alto sopra la bufera, e come il braccio di un fantasma, artiglia il cielo. Il sogno dell'urna ancora grava su di me come un incubo, e io sento che è il braccio dell'uragano, lassù e che la sua mano lontana e invisibile brancola sulla terra alla ricerca di quel cuore che fu più duro della pietra.